Sei Edoardo, Vai. DRD 04R26L7. Edoardo Trevisan oggi sta provando il test per diventare futuro camice bianco, un test che cambia nelle sue modalità e diventa talk. Come si sente? Ho agitato, ma confidente. Almeno speriamo bene, insomma. Come si è preparato per affrontare la giornata di oggi? Beh, nel senso a livello di... ho studiato molto, è da mesi che preparo questo, mi sono preso abbastanza in anticipo e poi non sappiamo bene la difficoltà, se sia come quella degli anni scorsi o più facile o più difficile, perché è una modalità un po' diversa questa. Infatti sono tante le novità del talk, tra queste la possibilità di riprovarlo più volte, la fa sentire più tranquilla. Sì, abbastanza più tranquilla. In futuro cosa le piacerebbe fare? Neurochirurgia. Francesca Polonio oggi tenterà il test per diventare futuro camice bianco, un test che cambia le sue modalità e diventa talk. Come si sente? Ansiosa e niente, spero di superarlo, se no si prova a luglio, ecco. Come si è preparata per affrontare la prova di oggi? E di oggi niente, semplicemente ripassando un po' gli argomenti degli anni scorsi e purtroppo però ad aprile non ho molto tempo per prepararmi perché ho la maturità a giugno e niente, ripasserò meglio probabilmente per luglio. Le novità di quest'anno sono tante, tra cui la possibilità di riprovare il test più volte. La fa sentire un po' più tranquilla? Sì, decisamente, sì, sapere di vedere com'è e poi riprovarlo è più tranquillizzante. In futuro cosa le piacerebbe fare? Veterinaria appunto, e lavorare magari in uno studio veterinario di cani, gatti e animali domestici. Siamo con Sofia Massarelli, una studentessa del quinto anno del liceo classico, viene da Udine. Fra poco inizia il test di medicina, come si sente? È un po' di ansia, è la prima volta in assoluto, la prendo un po' come una prova generale, poi vediamo di nuovo a luglio. Per affrontare la giornata di oggi come si è preparata? Sveglia alle 5 e dormitina in macchina fino qua a Padova, un po' di musica, tranquillità. Quest'anno il test cambia nelle sue modalità, ci sono tante novità, soprattutto il fatto che si potrà provare più volte. La fa sentire un po' più tranquilla? Un po' sì, ma un po' il fatto che venga svolto durante l'anno scolastico mette un po' in difficoltà perché c'è comunque la maturità da preparare per noi studenti di quinta e bisogna un po' sdoppiarsi, ecco. Avrà intenzione comunque di riprovarlo eventualmente nella sessione di luglio? Sicuramente sì. In futuro cosa le piacerebbe fare? La veterinaria. Un'unica giornata in cui giocarvi in parte del vostro futuro, ma avrete a disposizione 2 prove quest'anno. Per chi di voi è iscritto alla quarta superiore ce ne saranno altre 2 il prossimo anno. E come avrete visto si è puntato moltissimo con il consorzio CISA e tutto il sistema universitario non solo sulla parte del test ma anche sull'orientamento, per cui immagino che la maggior parte di voi, mi auguro tutti, abbiano guardato bene il syllabus che vi dice esattamente quali sono le materie che dovranno essere affrontate in questa prova e poi avrete anche immediatamente un riscontro su come è andata la vostra prova.